Ciao, bentrovata sul mio canale e ciao da Stefano ovviamente che sono io. Titolo del video di oggi è Lo sleale narcisista. Allora, apro una parentesi, se mi vuoi suggerire qualche video che dovrei fare in tema di relazioni tossiche puoi farlo. Qua sotto nei commenti scrivi l'argomento che dovrei trattare e lo prenderò sicuramente in considerazione. Chiusa parentesi. Lo sleale narcisista. Questo è un video che mi è stato richiesto da una ragazza che segue il mio canale, che si chiama Monica, che ovviamente saluto, ciao Monica, ed è una cosa fondamentale da capire nei rapporti con i narcisisti patologici. Andiamo a leggere cosa dice l'enciclopedia in merito alla parola sleale. Chi è sleale? Lo sleale o la sleale è colui che viene meno alle più elementari norme di fiducia e correttezza implicite in un rapporto. Ti devi mettere in testa una cosa. Nelle relazioni con i narcisisti patologici non avrai mai lealtà e ti spiego il perché. Non avrai mai lealtà proprio perché il narcisista patologico non vuole una relazione, ma vuole un rapporto con un oggetto da sfruttare e poi scartare. Lui non vede le persone umane come esseri simili, no? Ma vede gli esseri umani come strumenti che servono a qualcosa. Per raggiungere quello strumento, il narcisista patologico direbbe o farebbe qualsiasi cosa. Dopo la rinnegherebbe. Se dopo tu stai male per la relazione con lui se ne frega perché è privo di coscienza. Se ci mettiamo anche il fatto che non ha empatia perché ha i neuroni specchio malfunzionanti, la frittata è fatta. Perché te lo dico? Te lo dico perché molte volte nelle relazioni tossiche mi scrivono delle persone e mi chiedono ma com'è possibile che lui sia cambiato tanto? O lei, perché ricordati che i narcisisti patologici possono essere sia maschi che femmine. Ora, perché è cambiato tanto? Perché una volta mi diceva che mi amava, una volta era gentile, invece adesso è offensivo, non si fa trovare, ribalta le frittate. Perché? Proprio perché a lui non interessa essere leale, non interessa che tu abbia anche un bel ricordo di lui, non interessa che tu stia meglio, perché ovviamente alla fine di una relazione le persone stanno male. Non gli interessa, ha raggiunto il suo scopo, ora la situazione è finita. È finita, ovviamente poi tornerà a cercarti nel lungo periodo, perché comunque tornano quasi tutti i narcisisti patologici al 90%, però ti dico, non avrai mai una lealtà, non avrai mai, per dire, un narcisista patologico che si assumerà le proprie responsabilità, dire guarda, io ho sbagliato questo, tu hai ragione questo, guarda, le cose non possono continuare perché io non sono una persona matura per avere una relazione d'amore. Non lo avrai mai perché il narcisismo patologico è un disturbo egosintonico, cioè loro si sentono in sintonia con loro stessi. Quindi questa cosa della lealtà te la devi mettere in testa, è fondamentale, perché se no non capisci il fenomeno del narcisismo patologico, che non è aver di fronte uno stronzo o una stronza, perdonami il francesismo, ma è aver di fronte una persona che ha alla base il fatto che direbbe farebbe qualsiasi cosa per raggiungere il suo obiettivo. Il suo obiettivo qual è? Farti innamorare e dopodiché si stanca o raggiunge, non so, una volta che ti ha fatto innamorare, ti potrebbe chiedere dei favori economici, sociali, potrebbe essere anche soltanto perché gli interessa avere la tua compagnia, ma una volta che trova un'altra persona ti scarta. Una volta magari che sei stancata e vuol tornare con i suoi amici e te ti vuole lasciare un po' nel dimenticatoio, ti scarta e non avrai mai la lealtà. Questo è, ripeto, un punto focale, quindi non tentare di parlare con un narcisista patologico, non tentare di farlo rinsavire, perché un narcisista patologico non rinsavirà mai. Tutto qua. Ti voglio dire che se mi vuoi scrivere una mail chiedendomi un parere in merito alla tua relazione, puoi farlo. Qua sotto nelle note o nei commenti c'è un mio indirizzo mail, scrivimi e appena potrò ti risponderò molto volentieri. Stiamo uniti, eleviamoci sopra i narcisisti patologici, ricorda e ripeti il motto, l'empatia diverrà la mia magia. In un mondo sempre più egocentrico e quindi narcisistico, persone empatiche, cioè che si sanno immedesimare in stati d'animo altrui, sono davvero preziose. Quindi tieni buono questo tuo valore, l'empatia, e diffondi
più notizie possibili in merito al narcisismo patologico, perché ricordati che farai del bene e aiuterai le persone a capire questi diavoli che sono i narcisisti patologici. Grazie ancora, ciao da Stefano.